Senti questo peso, questa responsabilità? No, sinceramente non è che sento questo peso. Ovviamente l'età è giovane, però l'eredità lasciata è pesante e speriamo di mantenere questa passione, questa tradizione della mia famiglia per tanti anni. Senti alla flotta gigante per l'anolanità, due spettacori e te, indivisibili, a così a maturna. Vieni insieme, ricalpesteremo quei passi dati da bambino e come li dirai? No, la sei splendida, verrà giugno ed un vento di scirocco caldo ti soffierà musica. No, ero convinto di quello che dovevo fare, quindi diciamo la mente era abbastanza sgombra. Però nel momento in cui ci sono riuscito ho realizzato quello che era il mio obiettivo, quella domenica, ricordare la memoria di mio padre in quella piazza dove... Si prepara in giro il calcolario, il tanto! Questa è la nostra festa, tutti con le mani, parta! E ricordate sempre, l'unione fa la festa! Vorrei! Bravi! Bema! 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 Suponiamo Lluchà! 1! 1! Zistiamo! Prato! Ora voi veistere! Poi inniacra! il famigliore dedicato a te! Grazie! Mi amo e vi abbraccio e vi saluto. E il sistema mi stai genuardo. Aneddoti che mi fanno parte. Mio padre era qualcosa di titolo, qualcosa di unico, veramente, come persona, come padre, come capo paranza, è difficile definire in un'unica parola mio padre. Però quello che ti posso dire è che era grande, era grande ma... Mi amo e vi abbraccio, vi porti in tuo cuore. Ci fanno il fuoco in le spalle, sti parola racca, con tutta l'anima. Ma che zà, ma strucci io, butta, mi intuci e lei tu ne apre un'altra. Bistar!